Questa è una storia che mi raccontava dei vecchi, ma io dico una storia che mi raccontava a buon anno di nonno. Per cento e per tre anni, si è fatta una mamma rana. C'era una volta di un po' ridi che a morire la fame era fredda. Una sera, tanto che la neve camminava, ma non portava uno di un buon cristiano, forte e tusslavo, ma non portava la via aperta. Qualcosa ci ha cercato per non morire la fame era fredda. Venuto a compassione, ci ha arrivato una coperta. Era pane dei fredda. L'ha vista una bella fogarola. Ha cercato se si poteva mettere vicino l'alicarbone. Un patrone, con la mano sopra la coscienza, l'ha fatta tra sé, addio la riconoscenza. Questi cantavano i piatti che erano vicini. Ha cercato se si poteva vicini. C'era una panettina, in una stanza, un litro vacante. Senza vergogna. Un buon cristiano ci ha detto se poteva cogliere. Di buona maniera, che in una casa non mancavano. di buona maniera. Mi hanno dato un litro e messo dei coperi. Quando è già, sei riuscito a portare. Il figlio del patrone ha visto passato. Senza tanta cerimonia, tutti ci s'hanno intervallato come una romonia. Un'altra cosa, un buon uomo ha potuto cercare. Se la figlia feguita si poteva portare. La carità non è senza figlia. Hanno pagato un pozzentone e l'hanno mandato fuori sotto la neve che andava a colovere. Io mi ricordo una cosa. Ognuno di noi avevamo una piccola contantata. La fine non puoi sentire, non si vuole fare. Questa è un po' la storia dei soprannomi che mettevano i forestieri che venivano a San Chirico. i numeri di fastidio. Quando eravamo in casa, se venivano i maletti, lo fruttaventano eravamo che la faccia. Se il mercato se venivano all'anzuletto in tondina, tutto il paese sapeva che non c'era cosa meglio. I giorni arrivavano in scambola e rompere piccolo valore. E' un torno in razzina colpa. E' un po' la tazza, 30 lire che erano nella cazza. E' un vestito buono e con di un paese che avevano ogni cosa. Malone, rapa, cavolo e cicoria. E' un grassanese che facevano tutto storico. Tutti i forestieri che erano soprannomiati. non c'era un uomo che la gente è già virata. Un uccetto a banda diceva soprannomi. E' che ognuno sapeva che questo per noi è senza più colpa. E questo è un uomo a noi. Un po' di zappa a terra. Una cosa così. Un po' di zappa a terra. Una mattina, un mese d'aprivo. La giuccia, la sassa, la sassa sopra un masto. Una c'è tronciglione e zappa. Una giornata dentro la vigna vi è passata. Un cammino, per avevo posto la terra a noi. E' un primo che trovo per niente che era basso a grave. Con un bastone usato, che da una mano, avuta a scappare tra le spalle. e ci sono anche una crisi che morì grave. Quando è più un anno, ancora vicino al paese, c'era zappa a urt. C'era tanta delegatezza. Preparava per la vina ricicola e congara un po' di un po' di farla conservare la stagione. La roba che era fatta è una piccola vigna. In una vigna c'era con un po' di zappa a terra. Avrei rito a me, come si è andata quando usavo la zappa. Tutta la sant'ata la manavano da terra. Ho finito con un po' di zappa a terra. C'era buota vigna. C'era un po' di zappa a terra. E' stato un po' di zappa a terra. E' stato un po' di zappa a terra. in cui non si prende i rinni. Un po' di zappa a terra si sentiva. Più con la casa, l'ospedale che ci mancava. Arrivata la vigna moglie da una necchiarga. Che aveva visto accettare la foglia. Aveva una sacchetta in un po' di zappa. Cercava di farlo a chiedere la coria salvagge. Dicevo fuori, non ero mai ragione, bastava uno che accettava un grigio, che tanta gente sentiva, e quando si piace a mangiare, una festa pari, a tutti i pezzi lo sapete.